Cercate la vostra uomo Io quando ero bambina volevo diventare attrice Quando ero una kind, vorrei un po' il guggio Quando ero bambina, volevo dire un uomo Quando ero bambina, volevo diventare un ciot maken Io quando ero piccina sognavo di essere Presidente dell'America. Quando ero criança sognò di avere una famiglia. Quando ero un figlio vero se l'entendessi per me scrivere.